Musica Vai 30 a sinistra, in destra 4 lunga no, 4 lunga no, 50 Sinistra, 50 a destra, alla ringhiera, destra 4, alla ringhiera, 4, 50 In sinistra 4 tieni, 4 tieni, forse sporca, in destra 3 più tieni, 3 più tieni, in sinistra 100 Destra lunga, in sinistra 3, forse sporca, 3 forse sporca, in destra 4, forse sporca, in sinistra 3 sudosso, 3 sudosso, in destra no, no, 50, destra 3 no, 3 no, in sinistra 3, 3, in destra 4, 4, in sinistra 4, 50, al ponte destra 1 In sinistra, lunga lunga, 50, fine In un signistra, lunga lunga, 60, al ponte due對不起 dv Ferra Gu screen progress In un signistra gaud howard-roars In un signistra, ex-cold, sentire di alponte In un indicer, fresco da schöpare 2 più 1 in sinistra 4 20 destra 4 100 accesso blu destra 150 a vista alla zebra destra 2 lunga gira e chiude 2 lunga gira e chiude in sinistra 4 2 tempi 2 2 2 2 2 3 3 4 5 6 6 6 6 6 6 6 7 8 8 9 9 9 9 10 10 11 12 13 12 14